Ti apro il balcone? Adesso torni indietro, guarda. Vedi? Alla natura, secondo me. Ho scappato da qualcuno che ce l'ha? Vedi, tranquillo. Mi sembra che c'è la graziella, c'è delle cose bianche. Poi c'è il collo lungo. Un cigno bianco. Griglio. Alla natura. Chimo. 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 Carlo, lo vedi quel cigno bianco, che bello che è. Dietro la spazzatura. Lo stiamo riprendendo. È un cigno, no? Come mai è lì? Che bello che è. La spazzatura. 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 La spazzatura.